Signor mozzo, mi intoni una canzone piratesca per favore Allieti la mia... Arrivo, arrivo, arrivo Sì, ma io voglio che la canti però, no? Che la soni La canta pure Finiremo tutti dentro a Kraken Che c'è sembriaco, prima di... Che cazzo la strupa che sta canzone usa Che cazzo l'ha fatta, Masco Rossi? Ciao a tutti, ragazzi, bentornati a Sottigaming Oggi siamo su CEO Thieves L'avete chiesto in tanti e quindi abbiamo deciso di accontentarvi Ebbene sì, insieme a noi Cioè insieme a me, scusate C'è Roberto, c'è Tony, c'è Pierre Ma come cazzi sei vestito per mille e valere? Raga, scusate Non vi piacciono i miei bellissimi capelli? Ma che ti vanno a vendere le collane sullo spianco? Ehi tu, metti like, comprendi? Che cacchio dici? Ma sappiamo, ma sappiamo Raga, a parte il fatto che c'ho un callo best E' un callo best E' fastidiosissima, ragazzo E' fastidiosissima, ragazzo Se fatti dread E' fastidiosissima, ragazzo Cioè, ci sono andando tutti davanti all'occhio Non vedo un cazzo Non faremo dei semplici video su CEO Thieves Come fanno tutti, ma bene Noi faremo una cosa Non useremo le mod No, non useremo le mod No, faremo una cosa Lasceremo decidere a voi I ruoli che avremo noi all'interno della nave Infatti ci sarà il timoniere o capitano Quindi il capitano che si occuperà Di guidare la nave verso le bellissime avventure che faremo O anche in battaglia Ok Poi ci sarà il cannoniere E' quello che si occupa praticamente della vedetta Quindi chi si occupa della vedetta si occuperà anche dei cannoni Poi ci sarà il mozzo che farà tutti i lavoretti della nave Lo faccio io il mozzo Il grado più basso, il mozzo Lo faccio io il mozzo, lo faccio io Oggi il mozzo è Pier E poi ci sarà praticamente il veliere Che è quello che si trasforma in una nave Il veliere Allora come vi dicevo poi ci sarà il veliere che è quello che si occupa delle navi Quindi questa volta faremo noi praticamente i ruoli Quindi allora Pier C'è l'anarchia il mozzo Tony tu sei il capitano No Oggi Voglio fare il cannoniere Il cannoniere Oggi Oggi ho io la parrucca Quindi so io il capitano E oggi decido io Poi per la prossima volta decideranno gli iscritti Quindi sarà tutto mischiato E Roberto si occuperà dei cannoni invece E della vedetta Oh ma perché Pier Ma lì c'è Perché Pier Jeff Così noi siamo la banda zingara Non te puoi vesti così Devi essere straccione come noi Devi essere Sì per giocare Che è Mozzo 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 che sta i miei ordini Ti metto subito in galera Ti metto in gatto Ti fa mangiare lo scroto dai sorci Dove sei andati tutti i metri l'assato Scusate Ho la nave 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 Mozzo Spugna Spugna Mi devo cambiare Spugna Io eri qua D'arrivo Stai parlando La nave Mario per le tue fattezze sembri tu spugna Dove sei? E' così Vieni spugna Vieni a lietarmi con della buona musica Ma mi si ho dimenticato quale è il mio ruolo A lietarmi con della buona musica Ando Ok Ma io sono il veliere oh Non toccate le mie vele Dove è? Aspetta Qua Alietate Sur Ma Alietatemi Con della buona musica Per favore Marca la chitarrista Dove è il chitarrista? Roberto è la chitarrista Sì Devo andare Devo andare a far benzino Ho preso il perso Ho preso il persoggio speciale Proprio fa Quello del capitano della banda zingara Guarda Ecco Comunque mi raccomando Nei commenti Oltre a mettere like A condividere il video con i vostri amici Per aiutarci a crescere Nei commenti Iscrivete I ruoli da assegnare Ad ognuno di noi Per il prossimo video Capitano Regà Piano questo grog Che ci ha da bastare Per tutto il viaggio Capitano La faccio presente Perché la nave Stava andata da sola E non abbiamo scelto Una missione da fare Alla faccia tua Regà Girate Si Regà Girate Sta cazzo di vera Non vedo la fama Ma io la senti Chi è Che so Sono Che già Embriaco Sono Embriaco Spugna Guarda che tu rischi La galera Così Regà Non sono Stava andata Stava andata La cieca Regà Non vedo Non vedo La vera davanti Oh ma Scegliamo una Quest Fermata E stacca Qua Aspettate Che metterò Questo Non riesco Entra Ma si deve festeggiare No Ho vomitato Guarda Che schifo Che schifo Ma metti Che vomito Dove è il veliere? Il veliere? Il navigatore Ah no Non vedo Io sono il veliere Ma sono vomitato Infatti Guarda Oh non vedo Guarda che schifo Guarda che schifo Basta Tozza tutta la nave Capitana non ci vedo Col vomito Guardi lei la mappa Allora Dai non vedo Non vedo Un cazzo Non vedo Mi hai visto Vomito in faccia A me Non vedo Non vedo La smettete Se tira Il vomito Da per tutto Per favore Qua Allora Veliere Sai a far Tu lavoro Sto bailando Bravo Vela Cerca la mappa Io non ho visto La mappa Oh ma si vota Democraticamente Non c'è Democrazia Sulla minale Allora Ammutinamento No Cominciamo con l'ammutinamento Dopo 30 secondi Per favore Almeno la missione Fate me la pagare No Vai a fatto No Dai Dai Ora Ora Farlo da qui Capitano Merda Noi stiamo Capitano Dove sta sta la mappa Capitano Non soppiamo dove vedere Senza di lei Siamo persi E' andata a fa' cura Andate Vi siete ammutinati Adesso andremo La sbando Andremo Dai Non mi lasciate Mi ha detto Tenete me fuori Allora Mappa Mi deve Aspettare un po' Dai Ti ne abbassi la parte Che bastard Cazzate la randa Alzatei l'ancora Alzatei l'ancora Arrivo Arrivo Che cosa tu Cosa Che cazzo Che cazzo A tavasco rossi Gira sta nave Vai dritto Vai dritto Condividete questo video Perché siamo un canale di disgraziati Terra Terra Dai rega che se vi comportate bene Vi porto a concubine questa sera Grazie Pagare Nave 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 Dove Aspettare Prendo la bus Nord-est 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 Nave Allora La sono già insate Coglione Fissate Dati in fiato Dove è Sono giusto Il vento Siamo controvento Poco ci possiamo Ma dove è strana Soffiate sulle vele Eccola Dritto per dritta Gergo tecnico Vai dritto Vai dritto Che sono il mappatore Ideale Questa Spugna Bravissima Hai visto Verrai promosso Verrai Guarda Hai visto che capitano No ma segui il vento Capitano di merda Il vento Se ne volete A girare le cose Su controvento Basta suonare mozzo Tutti ai vostri posti Ai cannoni Nave in vista Attenzione Tribordo Allora Vargo nemico Ok Mario Pronti sui cannoni Di sinistra Inizia No no Inizia a girare Leggermente a sinistra Che la affianchiamo Quando siamo vicini Alzate le vele Che andiamo più piano Così vi riusciamo A far più cannonate Ci vuole un po' di tempo Per alzare le vele Le vogliamo iniziare ad alzare Una Alziamone Mario non c'era troppo a sinistra Però Quella centrale Sì Non vi preoccupate guys Pronti tutti Ai vostri posti Alziamo quella di dietro pure Lasciamo solo quella davanti Ma siamo abbastanza vicini per i cannoni Se iniziamo in giro Adesso ci fosse pure ferma Ma dove l'abbiamo pigliato Sto capitano Non lo votate più Non lo votate più Non vi preoccupate Pronti con l'ancora Eh devi raddrizzare però Aspetta No no ma senza ancora Vagli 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 ancora Si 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 ancora Vagli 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 No so sopra so sopra Occhio eh Pronti con l'ancora Gira a destra A te sparano Gira a destra Non riesco a sparare Mozzo ripara Mozzo vai a riparare Vado vado Parate cazzo Ci stanno a massacrare Sparate basso Sparate basso Ci stanno a massacrare Oh buttate l'angolo Ancora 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 Uno deve andare a riparare Uno non va a seri Mozzo riparare Mozzo riparare Sto riparando Sto riparando Vai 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 Ancora te Ma che ancora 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 te Le stiamo a distruggere Vai Ce l'abbiamo di faccio Non puoi ci costruire Raga Riparate Raga ho ancora Andiamo a sbattere Ma l'ancora Arrivaggio Ma tu che non sta a parlare Vieni a prendere l'acqua C'è arrivaggio No Ma stiamo affondati Ma che schifo Ma come fa Arrivaggio Basta Come fa Troviamo fatto affonnare Eh E c'è un mozzo Che riparai Buchi Ma sono troppi Buchi Ma scusa Ma tu invece Ancora Ancora Ma prenda l'ancora E butta Ah Mario Era dritta La nave Che stai ancora Stimone Arrivaggio Comunque Ma che arrivaggio Sono morto Come sei morto Arrivaggio C'è un ammazzato Uno Io ne ho citato Uno pure Io ho provato L'arrembaggio Ma sono morto Diciamo che non sono stato Proprio bravissimo Come capitano Confido Nei nostri iscritti Come un No C'è un nuovo C'è Un nuovo Voto Per Per Ritentare Valedetto Butta quel cappello Tu Grande Che degno Come minimo Mi faranno Mi faranno diventare Un mozzo Mi faranno diventare Dopo sta cosa Farò diventare Molto Come pensieri Cazzo Di questo Era soltanto Un primo assaggio Di Seotips Per farvi vedere Che anche noi Ci siamo E cerchiamo di accontentarvi Con i video Su Seotips Mi raccomando Comentate numerosi Per i ruoli Che dobbiamo fare Sulla nave E soprattutto Diteci se il video Vi è piaciuto Lasciando un bel like Condividendolo con i vostri amici Per vi darci a crescere Per il momento è tutto Un saluto a tutti Dal vostro Commando Wolf Da Roberts Da Tony Da Mr. Pierre Ciao a tutti ragazzuoli Ciao Ciao a tutti